Ci avviciniamo ai festeggiamenti, se vogliamo dire, più che altro alle ricorrenze del 150esimo anniversario della battaglia di San Martino e Solferino. Di solito sarebbe più giusto Solferino e San Martino, comunque noi siamo gardeggiani e per abitudine la diciamo così in compagnia di Mario Arduino, perché da studioso qual è ha voluto, insieme a un suo collega Marco Maltauro, raccogliere una serie di poesie di risorgimento, fra i quali Mario devo dirti che ho letto con piacere l'inno nazionale, perché tutti ci riempiamo la bocca, facciamo finta di cantarlo, ma nessuno lo sappiamo. Ecco, da dove arriva questa tua e vostra idea? Ma parlando con l'amico e poeta Mirko Maltauro, Tempo a Dietro, ci venne l'idea di raccogliere alcune voci poetiche che hanno cantato il risorgimento italiano. Quest'anno si celebrano i 150 anni della battaglia di Solferino e San Martino, quindi l'occasione ci è parsa propizia per fare un viaggio ritroso nel tempo, per dare voce a poeti cosiddetti minori dell'Ottocento, che ormai sono quasi tutti dimenticati purtroppo, e che invece hanno una loro dignità. Ma soprattutto abbiamo inteso, Maltauro e Dio, rinnovare quel senso di patria che il tempo presente va disperdendo. Abbiamo voluto ricordare che insieme al romanticismo si sviluppò il sentimento di libertà e di patriotismo. E così abbiamo anche pensato fosse giusto ricordare quanti hanno cantato, forse l'unica vera epopea della nostra nazione, e soprattutto quanti hanno lasciato un'immagine degna di sé, anche se purtroppo oggi di loro non si parla quasi più.